a tutti e ben ritrovati nel canale del Filo Rosso. Oggi realizzeremo assieme la maglia che avete visto nelle foto in anteprima. È un progetto veramente molto facile e veloce, adatto a tutte le taglie, soprattutto a quelle curvi. In moltissime mi avete chiesto ultimamente delle maglie diciamo di taglio comodo e vi accontento con questa maglia freschissima in lino. Io infatti l'ho realizzata con 6 gomitolini di questo filato, il silk puro lino. Questo è quello che mi avanza del sesto gomitolo. È un filato davvero molto bello, mi è piaciuto moltissimo lavorarlo, molto particolare, così come sapete il lino è una fibra molto fresca, in estate piacevolissima da portare e questo aspetto un po' grezzo così del lino dà questo effetto un po' rustico alla maglia che mi piace molto. Quindi ho utilizzato questo filato che è il silk puro lino, 100% lino, e di cui la lavorazione è consigliata con uncinetti del 4,5-5. Io ho utilizzato l'uncinetto del 5 per lavorarlo, per dare appunto una lavorazione, una texture più morbida al progetto, e una matassina appunto da 50 grammi è lunga 105 metri. Dopodiché ho utilizzato per la lavorazione principalmente l'uncinetto del 5 e per i bordi ho utilizzato un filato di contrasto, quindi ho utilizzato un filato di cotone. Voi potete appunto utilizzare un filo di cotone di rimanenza che avete a casa per creare il contrasto, e vi servirà un filato lavorabile con l'uncinetto del 3,5 e 4. Io l'ho lavorato con l'uncinetto del 3,5. Inoltre, come al solito, ci servirà un metro per prendere le nostre misure, un ago da lana per nascondere i fili, se avete bisogno di qualche marcapunto per segnare dei punti di riferimento, e una forbice. Il filato lo potrete trovare collegandovi al sito www.merceriamari.it. Sotto in info box vi lascerò il link dove cliccando vi collegherete direttamente allo shop e alla pagina dove potete fare i vostri acquisti, e sempre lì eventualmente potete scegliere un filato per il bordo di contrasto. Potrebbe essere un'ottima idea usare questo filo di Scozia, peraltro bellissimo e lucidissimo. Io adesso ve lo faccio vedere nel colore rosso, e quindi un titolo 8 che è lavorabile con gli uncinetti del 3 e del 3,5. Comunque sotto vi lascio il link di riferimento. Nei pezzi di video che seguiranno vi dirò che la maglia è stata realizzata per una taglia SM. Vi dico la verità, alla fine quando l'ho provata la maglia veste veramente molto abbondante, anche perché questo filato cede e quindi davvero è molto morbido, perciò io devo dire che la taglia va bene per una ML, è molto abbondante, quindi chi realizzerà, anche se io vi parlo di una SM, non fateci caso perché dovevo ancora finire il progetto. Questa maglia va benissimo per una taglia ML, è molto larga e molto comoda. Poi ognuno insomma può gestirla in base al suo gusto, alla sua taglia, campionandola, magari prendendo di riferimento delle maglie già possedute. È un progetto che è bello così portato, molto comodo, molto ampio, e quindi sicuramente si adatta benissimo per una taglia L. E se dovete fare una XS appunto lo allargherei proprio di poco, quindi tenete conto di questo che vi ho appena detto. La costruzione del progetto è veramente davvero semplice, quindi possiamo realizzarlo con facilità sviluppando 2 pannelli, 2 rettangoli e con un punto fantasia che si compone di 2 solo giri. Quindi è un progetto che possiamo anche portarci sotto all'ombrellone e lavorarlo, perché è rilassante lavorare questo punto fantasia. Una volta imparate le 2 semplici sequenze dei giri, il punto verrà da solo e quindi sarà proprio molto tranquilla come lavorazione e spensierata. Io sono partita da una base montando 140 catenelle che corrispondono a 60 cm e li ho lavorati con l'uncinetto del numero 5.
Questi 60 centimetri li realizzo dopo vari giri di punto fantasia, quindi significa che non devo tenere conto della misura che mi danno le 140 catenelle montate, perché anziché 60 centimetri, circa con le 60 catenelle che vado a montare, se le vado a misurare, avrò all'incirca 80 e anche 85 centimetri. Poi durante la lavorazione del punto, il punto fantasia restringe il tipo di lavorazione che vedete, e pertanto non fidatevi delle misure della catenella iniziale. Eventualmente fate un campione, se volete fare taglie più grandi o misure diverse dalla mia, lavorate un campione di circa 30 cm per 10 per rendervi conto di quanto restringe il punto. Comunque per una taglia SM vanno benissimo 140 catenelle che lavorate vi danno una base di 60 cm e io le ho lavorate per un'altezza di 40 cm. Qui poi ho lasciato ai due lati per realizzare le spalline, ho misurato 20 cm e qui ho lavorato poi le mie due spalline, poi quelle le vedremo successivamente più avanti. Il punto fantasia che vado a lavorare è multiplo di 10, quindi io ho montato 140 catenelle e mi sono usciti 14 motivi, 14 ventagli diciamo di questo punto. Se voi volete lavorare questa è una taglia diciamo SM, se voi volete lavorare una taglia più piccola potete lavorare 10 catenelle in meno rispetto alla mia, quindi 130 catenelle, mentre se volete realizzare una taglia L potrete montare 150 catenelle o 160, poi insomma andrete a voi a misurare, anche magari prendendo come riferimento una maglia che già possedete e anche in base al vostro gusto, diciamo, stabilendo quanto abbondante la volete. Però è una maglia appunto che ha una vestibilità che è bella, molto comoda e scesa sulle spalle, quindi molto abbondante. Ho montato la mia catenella di 140 maglie. Ricordatevi appunto di montare una catenella, se fate una misura diversa dalla mia, che sia multiplo di 10, nel mio caso 140. Aggiungete una catenella e iniziate a lavorare su ogni maglia disponibile di base, ovviamente con l'uncinetto del numero 5 come vi ho detto. Andate a lavorare una maglia bassa su ogni maglia di base disponibile e quindi il primo giro lo lavoriamo tutto a maglie basse. Realizzata tutta la base di maglie basse, completo con una catenella, giro il mio lavoro, salto 5 maglie di base, quindi 1, 2, 3, 4 e nella quinta maglia effettuo una maglia alta allungata. Faccio 2 catenelle di separazione, rientro all'interno dello stesso spazio e faccio un'altra maglia alta allungata. 2 catenelle di separazione, rientro all'interno dello stesso spazio e faccio una maglia alta allungata un'altra volta. Ora salto 1, 2, 3, 4 e nella quinta maglia faccio una maglia bassa. Dovrò ripetere per tutto il giro questo motivo a ventaglio, quindi vado a creare questo arco. Filo sull'uncinetto, 1, 2, 3, 4, nella quinta maglia entro ed effettuo una maglia alta allungata. Due catenelle di separazione, rientro all'interno dello stesso spazio e faccio sempre una maglia alta allungata, 2 catenelle di separazione, rientro all'interno dello stesso spazio e faccio un'altra maglia alta allungata. Conto 1, 2, 3, 4 catenelle e nella quinta faccio una maglia bassa. Quindi procedo lungo tutta la mia base creando questi motivi a ventaglio.
Completo il mio giro effettuando l'ultimo ventaglio, salto 5 catenelle di base e faccio una maglia bassa sull'ultima maglia bassa disponibile. Mi alzo con 7 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Giro il mio lavoro in questo modo, filo sull'uncinetto, rientro all'interno dello stesso spazio di base e faccio una maglia alta allungata. Quindi vado a formare questo triangolo. Filo sull'uncinetto, vado al centro dell'archetto successivo, quindi nella seconda maglia alta allungata, qui nella sommità, e faccio una maglia bassa. Filo sull'uncinetto. Ora procedo per tutto il giro in questo modo. Vado alla base nel punto di unione dei due archi dove ho fatto la maglia bassa, quindi entro all'interno e faccio una maglia alta allungata, 2 catenelle, rientro all'interno dello stesso spazio, faccio una maglia alta allungata, 2 catenelle, rientro all'interno dello stesso spazio e faccio una maglia alta allungata. Quindi vado a riprodurre nuovamente i miei ventagli e li vado ad alternare con quelli sotto. Chiudo con una maglia bassa nella maglia centrale dell'archetto successivo. Vedete, qui c'è la maglia alta allungata, la seconda, nella seconda maglia alta allungata, quindi sulla sommità del secondo ventaglio faccio una maglia bassa. Filo sull'uncinetto, vado alla base del punto di unione dei due ventagli e ripeto faccio la stessa cosa, quindi faccio una maglia alta allungata, 2 catenelle di separazione, filo sull'uncinetto, rientro all'interno dello stesso spazio, una maglia alta allungata, 2 catenelle di separazione, rientro all'interno dello stesso spazio e faccio una maglia alta allungata. Quindi vado ad alternare i miei archetti. Chiudo con una maglia bassa nella sommità dell'archetto successivo e precisamente sulla seconda delle maglie alte allungate. Procedo così la lavorazione per tutto il giro fino alla fine. Giunta alla fine, vedete, ho fatto l'ultima maglia bassa nella testa dell'ultimo archetto, filo sull'uncinetto, entro nella prima maglia di base e faccio una maglia alta allungata, 2 catenelle di separazione, rientro all'interno dello stesso spazio e faccio una maglia alta allungata e concludo così il mio giro. Faccio una catenella per alzarmi e giro il mio lavoro. All'interno dello stesso spazio di base faccio una maglia bassa, filo sull'uncinetto, rientro nel punto di unione dei due archi, quindi qui dove ho la maglia bassa, e faccio una maglia alta allungata, 2 catenelle di separazione, rientro all'interno dello stesso spazio e faccio una maglia alta allungata, 2 catenelle di separazione, filo sull'uncinetto, rientro nello stesso spazio di base e faccio una maglia alta allungata. Quindi ho riformato nuovamente il mio ventaglio. Vado nel ventaglio sottostante, nella seconda delle maglie alte allungate, quindi al centro, e chiudo con una maglia bassa. E riparto con la sequenza. Quindi qui tra i due archetti, nel punto dove ho fatto la maglia bassa, rientro e faccio una maglia alta allungata, 2 catenelle di separazione, rientro e faccio una maglia alta allungata, 2 catenelle di separazione e rientro e faccio una maglia alta allungata. Quindi ho formato il mio ventaglio fatto da 3 maglie alte allungate intervallate da 2 catenelle di separazione. Chiudo con una maglia bassa nell'archetto successivo nella sommità, quindi nella maglia centrale. Procedo così fino alla fine.
Alla fine del giro chiudo con una maglia bassa nella 1, 2, nella terza catenella, partendo dal basso finale, e chiudo con una maglia bassa. Quindi, come vedete, il motivo che si viene a formare a ripetizione è questo, che adesso io sto lavorando su un campione perché i pannelli li ho già realizzati, e comunque sviluppato viene molto bello perché dà questo effetto rustico. All'inizio non si vede subito, ma è molto bello. Quindi adesso alterno sempre questi 2 giri, faccio 7 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Quindi il giro che abbiamo visto precedente e questo sono quelli che io andrò sempre ad alternare, queste 2 sequenze. Entro all'interno dello stesso spazio di base e faccio una maglia alta allungata. In questo modo vado nell'archetto successivo, nella sommità, nella seconda maglia alta allungata sopra faccio una maglia bassa. Ora procedo formando il mio ventaglio nuovamente, quindi vado qui dove è la maglia bassa, nel punto di unione dei 2 archetti, faccio una maglia alta allungata, 2 catenelle di separazione e rientro sempre all'interno dello stesso spazio, una maglia alta allungata, 2 catenelle di separazione, rientro sempre all'interno dello stesso spazio e faccio una maglia alta allungata. Ho formato quindi il mio ventaglietto, vado nell'archetto successivo, nella maglia alta allungata centrale e faccio una maglia bassa. Procedo così fino alla fine con questo motivo che è molto semplice ma molto bello. Sviluppato con il lino trovo che sia veramente molto raffinato. Questo punto l'avevo utilizzato per il pannello centrale di maglia glicine, che aveva la parte centrale bianca e i 2 laterali color glicine, e l'effetto mi è piaciuto molto, quindi ho voluto riutilizzarlo. Alla fine, vedete, ho chiuso con la maglia bassa sopra l'archetto finale, l'ultimo archetto, e alla fine faccio una maglia alta allungata, 2 catenelle di separazione e rientro e faccio una maglia alta allungata e ricomincio il giro successivo. Mi alzo con una catenella, giro il lavoro, rientro all'interno dello stesso spazio di base e faccio una maglia bassa. Ora col filo sull'uncinetto vado nel punto di unione dei 2 archetti e faccio una maglia alta allungata, 2 catenelle di separazione, una maglia alta allungata, 2 catenelle di separazione e rientro e una maglia alta allungata, una maglia bassa nell'archetto successivo nella sommità della parte centrale. Quindi ora vi lascio proseguire da sole con lo sviluppo di questo semplice punto fantasia per realizzare il vostro pannello. Guardate l'effetto, come viene molto bello. Questo è il pannello che ho realizzato io con il filato purolino. Guardate che bello che è una volta sviluppato. Quindi ho una base di 60 cm e un'altezza di 40 cm. Il punto davvero è molto bello. Viene una traforatura molto bella a pizzo, vedete? E poi è molto leggero e fresco nell'indosso. Ora nella parte finale appunto del mio pannello vado a creare il mio bordo con il filo di contrasto. Io, vedete, per questo pannello l'ho già realizzata,
quindi con il filo a contrasto, con un filato color caffè latte. A me piaceva così restare su un tono delicato. Ho aggiunto questo bordo facendo 2 giri semplicemente a mezze maglie alte su ogni punto di base disponibile, e per mantenere un po' l'ondina, diciamo, del motivo del punto fantasia che ho scelto. L'uncinetto del 3,5, lascio una codina e faccio un cappietto in questo modo. Parto dal mio pannello, in questo caso qui ho il mio triangolino finale, e vado nella quarta maglia dal basso, quindi qui inserisco il mio cappietto, tengo la codina da parte, inserisco il mio cappietto, filo sull'uncinetto, faccio una catenella, nascondo anche la codina mano a mano che lavoro, quindi filo sull'uncinetto, rientro all'interno dello stesso spazio di base, porto fuori il filo e faccio una mezza maglia alta. Filo sull'uncinetto, tenendo la codina perché vado a nasconderla, vado nella maglia successiva e faccio una mezza maglia alta, e procedo così ad effettuare una mezza maglia alta su ogni maglia che trovo disponibile di base. Quindi vado a scontornare tutta la mia base sottostante. In questo modo, quindi inizio a creare il mio bordino. Mano a mano che lavoro nascondo anche la codina direttamente. E procedo così fino alla fine del mio giro di lavorazione. Realizzato tutto il mio bordino ed effettuato anche l'ultimo punto, una catenella, giro il mio lavoro, quindi giro il mio pannello e proseguo un secondo giro a mezze maglie alte. In questo modo. Una volta realizzata la bordura su entrambi i pannelli, io li ho sovrapposti e sono andata a fare le cuciture laterali. Non mi soffermo sulle cuciture perché ve le ho fatte vedere tante volte anche nei miei video. Nella costruzione di altre maglie potete prendere di riferimento maglia Twidia, e quindi sono andata a fare delle semplicissime cuciture lungo i 2 fianchi del pannello, lasciando 19 cm 19-20 cm, vedete, per l'apertura della manica, e cucendo il resto. Una volta assemblati i 2 pannelli, ho unito con dei semplici punti con ago e filo e il cotone a contrasto, e ho unito appunto le 2 parti finali della maglia e ho fatto 2 giri intorno, ho scontornato con 2 semplici giri di maglia bassa, tutti e 2 le aperture delle maniche. Per le spalline adesso vi faccio vedere come ho fatto. Ho lasciato innanzitutto un'apertura di, vi dico, 21 cm per lato, quindi 21 cm da questa parte e 21 cm da quest'altra parte, e ho fatto 4 maglie basse e ho lavorato le spalline con dei giri di maglie basse prese in costa dietro. Adesso vi faccio vedere come. E ho lavorato queste spalline ovviamente sovrapponendo i 2 pannelli e facendo in modo che per ogni
lato le spalline corrispondano, vedete? Quindi se io vado a sovrapporre devo avere appunto le spalline che si sovrappongono in modo perfetto. E ho lavorato queste spalline, questo cordoncino, che poi appunto io vado ad annodare, perciò ognuno si può regolare la spallina a piacimento, quindi è molto comodo. E ho lavorato queste spalline per 40 centimetri, quindi 40 centimetri di altezza. Ora vi faccio vedere la spallina come l'ho lavorata, appunto presa la vostra distanza del laterale della spalla, prendete l'uncinetto e il filo lasciando appunto una codina lunga, portate fuori il filo, fate una catenella, adesso andiamo a nascondere la codina sotto, rientro all'interno dello stesso spazio e faccio una maglia bassa, quindi una, nella successiva un'altra maglia bassa, 2, un'altra maglia bassa, mi nascondo la codina in contemporanea, quindi 3 e 4. Ho effettuato 4 maglie basse, una catenella, giro il mio lavoro e lavoro delle maglie basse in costa dietro, quindi qui dietro vado a lavorare con giri di andata e ritorno delle maglie basse, quindi 2, 3 e 4, una catenella e giro il mio lavoro, sposto il filo dietro, vado a lavorare maglie basse in costa dietro, quindi 1, 2, 3, scusate, 1, 2, 3 e 4, una catenella e giro il mio lavoro e procedo così per tutti i giri a lavorare delle maglie basse prese nella costina qui dietro. Una catenella, giro il mio lavoro e continuo fino ad ottenere una lunghezza di 40 centimetri al risultato della spallina ottenuta. Quando indosserò la maglia avrò la possibilità di regolare a piacimento le mie spalline e quindi di rendere la blusa più o meno scollata. Il video tutorial anche per oggi è terminato e la nostra maglia è pronta per essere indossata. Spero tantissimo che questa proposta vi sia piaciuta. Io la adoro, veramente mi piace proprio tanto perché è un progetto molto particolare, lavorato con questo filato che gli dà un effetto rustico e allo stesso tempo romantico. Fatemi sapere che cosa ne pensate nei commenti. Io vi ringrazio tantissimo per seguirmi a tutti, sia chi mi segue dall'Italia e chi mi segue da tutti gli altri paesi. In particolar modo mando un abbraccio alle amiche del Brasile, del Messico, dell'America Latina, del Cile, che veramente mi seguono con tanto affetto e mi mandano spesso le foto dei loro progetti. Mando un grossissimo abbraccio. Io sono contenta di vedere tutte le foto che spessissimo, quasi tutti i giorni, mi mandate delle realizzazioni del filo rosso con anche le vostre variazioni, le vostre interpretazioni, veramente sono molto belle da vedere, sono orgogliosa di voi. Una sola cosa vi chiedo, soprattutto a chi ha delle pagine o le pubblica in altri gruppi, di citare sempre la fonte dei progetti miei. Io propongo dei video tutorial spesso gratuiti. Dietro ad ogni progetto c'è tantissimo lavoro, veramente tanto, sia perché c'è appunto l'idea, la costruzione, si lavora tanto soprattutto con i progetti a top down per costruirli, quindi ore di lavoro ma anche
di studio per realizzare il progetto stesso, e poi anche per girare il video tutorial, per i montaggi, e tutto questo è gratuito, quindi vi chiedo la cortesia di citare la fonte quando pubblicate le foto. Per un po' il filo rosso si riposa, però vi promette che tornerà presto in autunno con tantissime nuove idee e tantissimi nuovi progetti. Quindi io vi auguro buone vacanze e un arrivederci, a presto, ciao ciao!